Vai! 30, ritarda destra 2, 30, sinistra 2, sinistra 2, ripeto 60, destra 6, destra 6, 50, 6, 50, ripeto, sequenza in fondo, destra 4, meno meno, subito sinistra 4, sinistra 4 subito eh, e destra 2, più poco sì, 2 più poco sì, scende sinistra 1, scende sinistra 1, vai in destra 1, destra 1, 30, 30, sinistra 5, subito stacca sinistra 2, sì, 50, 2, sì, 50, sequenza sinistra 3, no, no, sequenza, no sinistra 3, destra, subito sinistra 4, sinistra 4 più, subito destra 3, apre 5, 3, apre 5, subito anticipa poco, sinistra 3, scivola, 50, accenno sinistro, 50 taglia a vista, sinistra 5 no, subito, tieni sinistra sconnesso, tieni sinistra sconnesso, destra 5 lunga, in, accenno sinistra, sinistra 5 lunga, la stradina diventa 3 meno meno sporca, lunga diventa 3 meno meno sporca, 30, destra 3 no, bravo Pino, 100 sconnessi, 3 no, ripeto, 100 sconnessi, al pallo rosso destra 4 meno meno, 4 meno meno, non ti preoccupare, basta che non la pigliasti, 4 meno meno, questa è 4 meno meno, 100, in fondo sali, in sinistra 4 meno, sì, poco, 4 meno, sì, poco, sì, poco, 100, sfiora a destra 6, subito sinistra 5 sporca, subito 5 sporca, subito ancora 5, e destra 4 sì, 4 sì, fidati 4 sì, sporca staccata, sinistra 2, sporca, e sinistra 2 sporca, per destra 2, per destra 2, ripeto, 100, destra 5 scende, 5 scende, bravo, 100, attenzione poi, sinistra 2, 5 vai fidati, sinistra 2, sinistra 2, ripeto Pino, poi attenzione destra 4 no, 4 no, destra 5 poi sì, sporca, vai in 5 sì, sporca, 30, attenzione dentro, tornante sinistro, leva, tira tira, bravo, bravo, destra 1, continua, lunga no, lunga no la destra 1, poi 2 lunga no, attenzione, dosso sinistra 3, dosso sinistra 3, 20, attenzione sinistra 2 è meno sporca, 2 è meno sporca, sporca Pino, per destra 6 lunga, per destra 6 lunga, 6 lunga, per accenno sinistro, 150, stringe in fondo, stringe in fondo, in destra 3 più no, sale, destra 3 più no, sale Pino, in accenno sinistro, accenno sinistro, va in 100, in fondo sinistra 5 lunga, 5 lunga, al pilastro, sporca staccata in versione sinistra 1, sporca staccata in versione sinistra 1, no, leva, sinistra 6 lunga, sale in fondo, alla fine, destra 1 no, 1 no, per sinistra 1, no, sinistra 1, ripeto, destra 1, destra 1, 20, 20 sali, sinistra 3 più sporca, ricorda 10, sinistra 5 no, 5 no, fidati, subito sinistra, tieni sinistra, destra 2, tieni chiude, tieni chiude, subito sinistra 1, subito sinistra 1 Pino, poi destra 2, vai in fondo, destra 2 e no la 2, eh, 30, destra 5 meno, lunga, tieni, sporco, meno lunga, tieni sporco, tronco grande, 30, 10, stacca, rosso, destra 1, scendi in bivio, scendi, ok, 30, bravo, scendi, 100, destra 6 lunga, subito al palo, 100, sinistra 5, 6 lunga, subito al palo, sinistra 5, 100, destra 5, destra 5, in fondo 20, attenzione, sinistra 4, più, no, 100, in fondo al palo, stacca, destra 1, chiude in bivio, fidati, destra 1, chiude in bivio, stacca pulito, eh, e stiamo arrivando troppo sporchi alle staccate, però ma staccare giusti sempre così, 20, vai in bivio, attenzione, sinistra 1, no, no, dentro, eh, destra 6, destra 6, subito, destra 3, no, 3, no, subito sinistra 5, subito a destra 4, più, 30, in fondo, destra 1, no, sporca staccata, sporca uscita, sporca uscita, subito sinistra 3, chiude 1, 3, chiude 1, ripeto Pino, poi destra 4, destra 4, sinistra 4, no, 4, sinistra 4, no, ripeto, 50 sconnessi in fondo, in fondo sinistra 5, subito a destra 3, meno, subito a destra 3, meno, diventa 2, lunga, in pieni, subito inversione, sinistra 1, leva, subito inversione, sinistra 1, leva 30, no, 30, sinistra, destra 2, apre in bivio, 2, apre in bivio, bravo, sinistra 4, sconnessa destra 6, lunga, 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 tieni, sporco, sconnesso, attenzione, sinistra 3, meno, non sporca, 3, meno, non sporca, 100, in fondo alle palme, sinistra 3, meno, meno, no, 3, meno, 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 no, ripeto, ripeto, 3, meno, meno, no, subito destra 2, no, e sporca la destra 2, P, no, per destra, al palarancio, 10, attenzione, inversione, sinistra 1, no, leva, no, leva inversione, sinistra 1, in destra 4, 20, sinistra 5, sconnessa, a cancello, destra 4, meno, subito sinistra 2, meno, meno, no, sinistra 2, meno, meno, no, ripeto, 30, destra 4, 4, per subito sinistra 4, per subito destra 2, meno, no, 2, meno, 100 sali in sinistra a palo destra 4 più 4 più sinistra di sinistra 3 più sinistra di sinistra 3 più per destra 4 no 4 no ripeto per accenno sinistro sinistra 4 sì accenno destro sinistra 4 sì occhio sinistra 4 più 4 più ritardo all'erba destra 3 lunga no 3 lunga no 10 alla reda destra 1 sporca 10 alla reda destra 1 sporca ricorda Pivio udito 100 scende bravo 100 scendi scendi destra 6 100 100 destra 6 100 per attenzione scendi sinistra 1 1 per sinistra 6 no vai vai apri pieno vai 20 destra 5 no occhio destra 5 no poi dentro subito sinistra 2 50 tieni sinistra a pilastro sinistra 5 ora sinistra 5 poi sinistra 4 meno tieni per destra 6 subito in destra 6 vai destra 6 ora destra 6 30 cancello destra 1 destra 1 destra 1 Pino 50 destri 50 destri per sinistra 30 alla rete attenzione sinistra 3 più e vai in 30 per fine sinistra 3 più vai in 30 per fine vai in 30 per fine grazie a tutti grazie a tutti